Nell'aprile dell'89 Revilia sostiene che la presenza pubblica nell'Enimont sia cruciale, perché garantisce un tasso di accumulazione superiore a quello realizzabile di fatto dall'impresa privata. Raul Gardini, come oramai sappiamo, non vede le cose nella stessa maniera. E questa divergenza fra l'ottica pubblica e quella privata ci porta a una considerazione generale che va al di là delle questioni del successo o no nel risanamento dell'IRI e dell'ENI, al di là anche della questione dell'ingerenza politica negli affari dell'impresa statale. È una considerazione sugli intrecci e sui conflitti fra pubblico e privato nel sistema misto dell'economia italiana. Non ho mai sposato la rozza ideologia della contrapposizione tra pubblico e privato, né accetto la logica che ciò che è pubblico sia male e ciò che è privato sia bene. Chi lo dice forse vuole che le cose rimangano come stanno. Chi parla così è Carlo De Benedetti, l'imprenditore establishment e anti-establishment del capitalismo italiano. Revilia, affrontando lo stesso argomento, chiede che si svolga in Italia un dibattito molto più serio sul quale deve essere l'ideologia del capitalismo di Stato. Dice che l'industria di Stato è giustificata quando realizza progetti che le imprese private non intraprenderebbero, ma che sono di interesse strategico per il Paese. Sostiene anche che in un Paese con pochi grandi gruppi privati vi è un problema di equilibrio nella gestione del potere economico, un principio estraneo alle analisi teoriche dal libro di testo, ma fin troppo rilevante sul piano effettivo. Prodi infine fa eco a Revilio e a De Benedetti quando dichiara che il quadro della nostra economia non può più essere diviso in forma manichea tra buoni, i privati e i cattivi, il pubblico. Oggi, conclude Prodi, la situazione è variegata e si deve ammettere che anche nel mondo dell'industria privata le pressioni politiche e gli schieramenti di parte sono diventati materia di routine. Le critiche al capitalismo di Stato targato Prodi e Rebilia continuano però ancora oggi, da parte dei privati e da parte dei politici che hanno interessi particolari. Questi professori che ci mandano non hanno idee imprenditoriali, non sono dei manager, dice un politico, il critico più caustico di Prodi e Rebilia. L'uomo che gode del fatto che sta per terminare la stagione dei due professori, Aliri e Aleni. Ma le parole dell'onorevole Andrettiano Paolo Cirino Pomicino, pronunciate prima che tornasse a Palazzo Chigi il suo capo, sono giudicate molto discutibili dagli studiosi dell'industria statale italiana, molto di parte. L'opera compiuta dai due professori è lì documentata, tutti la possono vedere. E oggi, con l'inizio di un nuovo ciclo nei due grandi enti statali, il sentimento più diffuso da parte di chi ammira il lavoro dei due professori è il timore che i politici rimettano le loro zampe sull'industria statale, che si avvii un processo di rilottizzazione all'IRI e all'ENI. Segnali che questo rischio non è solo teorico, esistono. E come? E sarebbe quanto meno tragico se il processo di modernizzazione all'IRI e all'ENI fosse fermato, smantellato o capovolto. Bisogna soprattutto tener conto di questo quando ci chiediamo se il capitalismo di Stato ce la farà negli anni 90. Risponderemo più avanti, ma a questo punto è d'obbligo non dimenticare che oltre ai grandi oligopolisti privati e ai grandi enti pubblici c'è una terza grossa realtà, probabilmente la più vulnerabile nel futuro prossimo, che fa parte del capitalismo italiano. Naturalmente si parla dei piccoli, di quelle migliaia di imprese che, considerate insieme, si possono definire il cuore, o meglio ancora, la spina dorsale dell'economia. Le imprese minori ce la faranno anche loro.
Capitolo 4. La spina dorsale. In un piccolo ufficio al piano terra di una casa di 3 piani, situata ai piedi di un colle lombardo, a qualche chilometro da Bergamo, un quarantenne barbuto ed estroverso siede accanto al suo socio, un coetaneo occhialuto, Enrico Cortis e Riccardo Lentini. Entrambi non laureati, entrambi affascinati dalla scrittura e dalla commercializzazione di software per i computer. Sorridono orgogliosi e raccontano la storia di come si sono incontrati e hanno fondato la loro impresa nel 78 con 5 milioni di capitale iniziale. Con un orgoglio profondo dichiarano di aver raggiunto nell'87 un fatturato di quasi 16 miliardi, di avere clienti come la Honeywell e la Fiat Trattori e di possedere oggi un'azienda che dà lavoro a oltre 125 dipendenti. Nell'aridissimo territorio di Misilmeri, sulla strada che porta a sud da Palermo ad Agrigento, un siciliano di origini modeste che ha lasciato la scuola molto giovane per andare a lavorare a Milano in qualità di cameriere d'albergo. Falegname e poi apprendista artigiano, racconta anche lui fiero di sé, come nel 75 abbia cominciato con pochi amici e pochi soldi a produrre mobili da cucina. Onofrio Giuculano, 'Vende oggi sia ai clienti negli Stati Uniti sia ai cinesi di Guangxi, che è conosciuta nell'83 alla Fiera del Mediterraneo. Fattura oltre 10 miliardi all'anno. Ha un piccolo stabilimento di 4.000 metri quadrati in lamiera ondulata e 50 dipendenti. Silvano Valtangoli, Luciano Fressinetti e Ildebrando Solaroli erano tutti e 3 studenti di ingegneria all'Università di Bologna alla fine degli anni 60. Invece di partecipare alle manifestazioni politiche, i 3 amavano dedicarsi alla ricerca elettronica. Nel 69 il proprietario di una ditta che fabbricava antenne per televisori ha loro finanziato un programma per la progettazione e la produzione a basso costo di circuiti per amplificatori di televisioni. Negli anni 70 gli ex studenti hanno costituito un'azienda, la Aurel, in un magazzino abbandonato a Modigliana, sulle colline romagnole, più famose per il Sangiovese che non per l'elettronica. Oggi la Aurel produce componenti elettroniche ad alto contenuto tecnologico, vende all'Olivetti, alla Selenia, alla SIP e fattura oltre 9 miliardi l'anno. Cortis e Lentini a Bergamo, Giuculano in Sicilia e 3 studenti diventati manager in Romagna. Che cosa hanno in comune? Sono tutti piccoli imprenditori di grande fantasia, di grinta e alla fine anche di successo. Tutti esempi di una razza non padrona, ma se vogliamo padroncina.